Inizio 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 Occhio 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 Veloce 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 Basso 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 Contare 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 Piatto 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 Imparare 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 bere figlio turno turno inizio occhio veloce veloce basso basso contare contare piatto piatto imparare imparare bere bere figlio figlio turno dietro a dietro a dietro a pesce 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 chiamata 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 sensazione simpatico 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 sia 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 marrone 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 ascolta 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 presto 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 sedia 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 dietro a dietro a pesce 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 chiamata chiamata sensazione sensazione simpatico simpatico sia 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 marrone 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 ascolta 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 presto presto testo sedia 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 lungo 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 Ventoso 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 Vedere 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 Gonna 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 Riso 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 Restare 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 Bella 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 Odiare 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 Nel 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 Seguire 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 Lungo Lungo Ventoso Ventoso Vedere Vedere Gonna Gonna Riso Restare Restare Bella Bella Odiare Odiare Nel Nel Seguire Seguire Blu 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 Maiale Maiale Scarpe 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 Tarpe Oghi metrics Notare Punto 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 Matita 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 Lieto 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 Può essere Può essere Può essere Può essere Può essere A Blu Fare Fare Maiale maiale scarpe scarpe notare notare punto punto matita matita lieto lieto può essere può essere appena appena spingere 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 finire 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 cera c c c cena catturare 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 sicuro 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 aperto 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 godere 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 madro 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 capire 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 attraverso spingere spingere finire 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 cena cena catturare capire catturare capire serpeno mi sape catturare il problema aperto godere magro magro capire capire attraverso patata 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 uccidere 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 risposta risposta manzo manzo difficile lavoro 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 coltello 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 forchetta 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 animale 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 uccidere arrivo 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 patata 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 uccidere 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 risposta risposta manzo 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 Coltello Forchetta Forchetta Animale Animale Arrivo Arrivo Chiedere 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 Serpente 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 Studia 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 Presto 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 Abbastanza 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 Lento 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 Lezione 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 Venire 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 Dipingere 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 Ridere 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 Chiedere Chiedere Serpente Serpente Studia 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 Presto Presto Abbastanza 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 Lento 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 102 Lezione peidor ridere forte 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 delfino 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 hanatera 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 disegnare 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 mettere Mettere Dare Male Latte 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 Pollo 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 Piccolo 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 Forte Forte Delfino Delfino Hanedra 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 Disegnare Disegnare Mettere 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 Dare Dare Male Male Cale Tole Latte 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 Pollo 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 piccolo crescere crescere infermiera lavaggio lavaggio gesso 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 adesso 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 incontrare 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 mangiare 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 prendere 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 gli sport gli sport gli sport gli sport gli sport visita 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 crescere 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 infermiera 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 lavaggio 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 gesso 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 adesso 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 l'acqua incontro incontro gli sport visita visita volpe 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 mossa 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 inviare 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 prima colazione prima colazione prima colazione prima colazione cor cucinare stomaco stomaco autunno autunno toccare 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 assetato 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 volpe volpe mossa mossa inviare inviare prima colazione prima colazione correre correre cucinare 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 stomaco stomaco autunno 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 Cravatta Cravatta Figlie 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 Giallo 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 Insegnante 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 Pallavolo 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 Gatto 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 Cane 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 Colore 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 Nipote Bicicletta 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 Cravatta Cravatta Figlia Figlia Giallo Giallo Insegnante Insegnante Pallavolo Pallavolo Gatto Gatto Cane Cane Colore Colore Nipote Nipote Bicicletta Bicicletta Giacca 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 Vendere Vendere Asciutto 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 Dolce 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 Insegnante Spazzola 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 Sentire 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 Parlare Trova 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 Giacca Giacca Vendere Vendere Asciutto Asciutto Arrabbiato Arrabbiato Dolce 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 Aula Aula Spazzola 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 Sentire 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 Parlare Parlare Trova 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 Padre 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 dire ginocchio ginocchio genitori rompere rompere bellissimo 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 borsa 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 acquistare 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 zucchero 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 cucina cucina padre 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 dire ginocchio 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 bellissimo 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 Zucchero. Cucina. Cucina. Invitare. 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 Quando. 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 Famiglia. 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 Grigio. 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 Mucca. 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 Bene. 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 Dito del piede. Dito del piede. dito del piede leggere leggere righello righello conoscere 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 invitare quando quando famiglia famiglia grigio grigio mucca mucca bene bene dito del piede dito del piede dito del piede leggere leggere Righello Conoscere Conoscere Di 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 Freddo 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 Acqua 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 Debole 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 Skrivi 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 Triste Stare in piedi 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 giovane dente grande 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 di di freddo freddo acqua acqua debole debole scrivi triste triste stare in piedi stare in piedi giovane giovane dente dente grande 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 gomito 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 riempire riempire tirare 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 solo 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 torre volere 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 pavimento sopra piano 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 tritare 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 dispessore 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 gomito gomito riempire riempire tirare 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 solo solo volere volere pavimento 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 sopra sopra pieno pieno tritare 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 dispessore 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 dentista fiore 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 brutto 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 contento uovo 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 raccontare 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 leone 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 salato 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 taglio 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 prima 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 dentista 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 fiore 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 brutto brutto contento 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 uovo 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 raccontare raccontare leone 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 salato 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 taglio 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 prima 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 sporco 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 tempale spiacente spiacente poliziotto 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 costoso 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 Insieme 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 Dormire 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 Cavallo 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 Amico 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 assente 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 sporco sporco spiacente spiacente poliziotto poliziotto costoso costoso insieme insieme dormire dormire cavallo cavallo amico amico alluno alluno assente assente interruttore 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 gamba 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 verde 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 volare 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 Tenere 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 Trasportare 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 Dove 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 Ancora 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 Mostrare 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 Interruttore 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 Volare Volare Tenere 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 Potere Ancora Ancora Cappello Cappello Mostrare Mostrare Mai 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 Avere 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 Malato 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 Pollice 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 Amore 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 Raccogliere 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 Dopo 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 Amore Madre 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 Passaggio Passaggio Lode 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 Mai Amore Ucrae Amore Avere Amore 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 Pollice. Amore. Amore. Raccogliere. Raccogliere. Dopo. Dopo. Madre. Madre. Passaggio. Passaggio. Lode. Lode. Berretto. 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 Piangere. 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 Nonna. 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 Capra. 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 Indossare. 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 Grazie. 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 Sedersi. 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 Conservare. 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 Spalla. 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 Scrivonia. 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 Berretto. Berretto. Piangere. Piangere. Nonna. Nonna. Capra. Capra. Indossare. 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 Grazie. Grazie. Sedersi. Sedersi. Conservare. conservare spalla spalla scrivania scrivania affamato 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 pranzo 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 cibo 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 su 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 forbici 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito collo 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 partire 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 il giro il giro il giro il giro il giro croro elefante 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 Pranzo, cibo, cibo, su, su, forbici, forbici. Prendere in prestito, prendere in prestito, collo, collo, partire, partire, il giro. Elefante, elefante. Maiale, maiale, maiale. Nero, nero. Nero. Caramella. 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 Grido. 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 A. Danza. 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 Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Sorriso, sorridere. Braccio. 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 facile maiale nero caramella caramella grido grido a danza danza sorriso sorridere sorriso sorridere braccio braccio facile facile povero povero cantare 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 corpo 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 fermare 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 Viola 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 Viso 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 Mocca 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 Pulito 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 Preoccupazione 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 Caldo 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 Colla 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 Cantare Cantare Corpo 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 Fermare Fermare Viola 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 Mocca Pulito Preoccupazione Caldo Colla Provare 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 Giù Giù Arretrato Arretrato Corto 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 Riposo Riposo Ricco Pompiere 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 Indietro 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 Verdura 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 Provare Provare Giù Giù Arrendere Arrendere Arretrato Arretrato Corto Corto Riposo Ricco Pompiere Pompiere Indietro Verdura Verdura Nuvoloso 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 Saltare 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 Aspro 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 Libro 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 Guidare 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Il petto Soffio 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 Aspettare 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 Bagnato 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 Nuvoloso Nuvoloso Saltare Aspro Libro Ottenere Ottenere Guidare Guidare Il petto Il petto Soffio Soffio Aspettare Aspettare Bagnato Bagnato Mano Mano Dai un'occhiata Orologio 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 Guarda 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 A buon mercato A buon mercato A buon mercato Zio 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 Pensare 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 Bollire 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 Mano Mano Dai un'occhiata Dai un'occhiata Orologio Orologio Guarda Guarda A buon mercato A buon mercato Zio Zio Pensare Pensare Fornitura Scolastica Fornitura Scolastica Bollire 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 Vicino Vicino In giro. In giro. In giro. In giro. Scusa. Naso. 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 Modificare. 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 Tutti e due. Tutti e due. Tutti e due. Dado. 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 Uzo. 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 posta rosso in giro scusa naso modificare nonno tutti e due tutti e due dado dado uso posta rana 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 alto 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 molto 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 alto calcio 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 giocare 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 topo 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 perdere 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 astuccio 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 bisogno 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 medico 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 rana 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 alto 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 molto molto calcio molto calcio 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 giocare giocare topo topo perdere perdere astuccio astuccio bisogno medico piede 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 infornare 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 porta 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 camicia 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 calzini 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 camicia trattato dit 사고 Presente. Vivere. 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 Insegnare. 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 Piede. Piede. Infornare. Infornare. Porta. Porta. Camicia. Camicia. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Calzini. Calzini. Pepe. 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 Presente. Presente. Vivere. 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 Insegnare. Insegnare. Piace. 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 Pane. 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 Morire. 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 Destra. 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 Pagare. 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 Pantaloni. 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 Coniglio. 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 Camminare. Abiti. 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 Vecchio. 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 Piace. Piace. Pane. Pane. Morire. Morire. Destra. Destra. Pagare. Pagare. Pantaloni. Pantaloni. Pagare. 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 Vecchio